Dopo tutta la vita musicale che avete conosciuto, che avete ascoltato questa notte, è arrivato forse, spero per voi che ne siete pronti, il momento della poesia, quindi anche della malinconia. Nessuno in realtà, a parte il poeta che ha recitato per 30 secondi Shakespeare poco fa, ha parlato delle donne e dell'amore, quindi questo mio piccolo, breve intervento, ma spero non inutile, sarà dedicato alla donna, a tutte le donne qui presenti. Io parto dal presupposto, scusate uomini, vai controcorrente però, io vado controcorrente come tutti i poeti, se io sono un poeta, parto dal presupposto che il maschio sia debole, il maschio è debole, altrimenti non avrebbe avuto bisogno di inventarsi un dio, e gli ha anche affibbiato un nome maschile. La donna invece non ha avuto e non ha mai avuto il bisogno di inventarsi un'entità soprannaturale, perché a mio avviso, ditemi se sbaglio, la donna è già la divinità di se stessa. Così lo so, così. E così si spiega come il nostro Dante Alighieri, che si recitava prima, abbia considerato la sua donna come una donna angelo, lui e i suoi amici sinnovisti, e ve lo ricordo, lo Sinnovo è nato qui a Bologna. E così Dante Alighieri, colui che ha inventato la lingua italiana, quella che oggi ci fa stare qui insieme, ha considerato la sua donna come una donna angelo, venuta da cielo in terra, a miracolo mostrare. Ora, nel corso dei secoli, la donna, le donne, hanno acquisito sempre più sicurezza di sé, sempre più consapevolezza, sempre più indipendenza, e la visione è un po' cambiata. Direi più o meno dal periodo del secondo ottocento, dal decadentismo, dal periodo della Venere nera di Baudelaire, fino ai giorni nostri, la visione della donna è cambiata, e da angelo, dalla donna angelo di Dante, di Guinzelli, di Cavalcanti, si è trasformata in un inferno, ma attenzione, si è trasformata nell'inferno ideale che può far vivere un angelo. Ora, ve l'ho già detto, preparatevi, è arrivato il momento della poesia. Immaginate la scena. Una donna morbida, dalla pelle bianca, morbida, per quanto alcuni uomini ridano e sorridano, rideranno ancora per tanto. Una donna morbida, bianca, assopita su un grande letto bianco, pieno di cuscini, dorme come solo una bimba sa fare. Il suo viso trafitto da un raggio di luna, nell'atmosfera chiaroscurale della stanza ancora impregnata, quelle mura ancora impregnate degli umori di quella notte, in piena notte, un uomo dallo sguardo incuriosito la osserva attentamente, come per carpirne il segreto. E il segreto non arriva, ma arriva l'ispirazione. E quell'uomo è ispirato da una poesia di Baudelaire che lesse da adolescente nei fiori del male, ed era una poesia dedicata a un gatto, ad una gatta. E quale animale meglio del gatto potrebbe essere allegoria o metafora della donna ai giorni nostri? Perché la donna ai giorni nostri che cosa è diventato? Il piacere perfetto. Il piacere perfetto è quello che lascia insoddisfatti. Infatti il gatto viene da noi
prende quello che vuole prendere e poi va via, lasciandoci distesi ad osservare il sapore amaro dell'incompletezza, di quell'insoddisfazione alla quale tutti siamo condannati. E così quell'uomo che osservava la sua donna lì distesa, assopita sul letto, da una poesia di Baudelaire prende spunto. Quella poesia iniziava così, in francese. Viens, mon beau chat, sur mon corps. Vieni, mio bel gatto, sul mio cuore. Da qui la poesia di quella notte di luna argentea. Vieni, mio bel gatto, stai con me. Facciamolo ancora, e l'ora non passerà più. E l'ora sarà come carta straccia, come i tuoi capelli in subbuglio, quando nel buio ti muovi. Tuoi odori, animaleschi, freschi. Fammi affascinare da quei glutei da sposa, fatti attraversare dai miei occhi, riposa, mentre veglio, ebro e stanco della vita sofferente, niente mi costa star con te per sempre. Un attimo, fermo ad aspettare pelle, la tua pelle da accarezzare. Bacia questa bocca intristita, guarda questo sguardo incupito, illumina col tuo sole stupito le mani di chi un giorno ha tradito. Ferma, dormi, aspetta, sogna, resta per molto con tutto di te. Ti vedo dormire, ti sento venire, ti voglio vedere senza addosso me, nuda davanti ai miei occhi mai spenti, da quando una volta sei nata per me. Ti voglio stupire, ti voglio ferire, perché nessun altro avrebbe il coraggio di toccare te. Leonessa, oltraggio sarà a chiunque darai ciò che hai dato a me. Non perdonerò, e allora aprirò la gabbia d'alloro e tu volerai, ma non ci sarà la felicità che io solo ti ho. Ti firmo sul seno, sul cuore, mia opera d'arte.